Ciao ragazzi, le giornate si allungano, arriva il caldo e la prova costume si avvicina. Sempre più persone ci chiedono: vorrei iniziare ad andare in bicicletta, cosa mi consigli? Direi una classica mountain bike è un ottimo approccio, perché è una bicicletta molto versatile. Ci può andare in giro in città, per lavoro, nei parchi. Noi giriamo a Roma, siamo particolarmente fortunati, ma in tante città italiane ci sono tanti parchi e quindi spesso esci di casa e puoi fare attività motoria anche avendo tempo limitatissimo a disposizione. Un'ora già ti fai un bel giretto. Tipo di bicicletta, quanto devo spendere? Le biciclette ci sono di tutte le cifre. 200 euro? No, ormai un paio di scarpe costa 200 euro. Per avere la qualità bisogna stare su cifre intorno ai 500-600 euro, a partire da quelle cifre. In questa maniera vi portate a casa un mezzo estremamente affidabile, molto semplice, che è la cosa fondamentale, perché all'inizio uno non sa fare manutenzione alla bicicletta, trascura alcune cose facendo qualche danno. Con biciclette come queste, che sono molto semplici, questi problemi non li avrete. Vi dovete limitare a gonfiare le gomme e a mettere l'olio sulla catena. Ora come ora la mountain bike tende ad andare sul semplificare al massimo la situazione con una sola corona. In questa maniera uno è obbligato a pensare unicamente al cambio posteriore, per cui vuol dire che mentre stai guidando non devi distrarti a guardare incroci o altro, ma semplicemente con il pollice e con l'indice puoi fare tutto. Tra questa bicicletta, una bicicletta di ingresso per avvicinarsi allo sport e una bicicletta di alta gamma, cambia un po' tutto quanto. Non è solo il telaio in carbonio, che ormai è sulla bocca di tutti vogliono la bici in carbonio, non è solo quello, perché una bici in carbonio in genere pesa poco, se ha anche i componenti che pesano poco, forcella, ruote, trasmissione. Una differenza fondamentale fra le biciclette di alta gamma e quelle di ingresso, generalmente è la trasmissione, dove su quelle di alta gamma troviamo la trasmissione a 12 velocità, su questa la trasmissione a 10 velocità. Può essere per assurdo un vantaggio, perché è una trasmissione più spartana, un po' più resistente ai maltrattamenti. Sì, ma rispetto a 12 velocità poi non faccio le salite? No, il costruttore costruisce un mezzo che ti può permettere di andare dovunque, quindi hai tutte le marce che ti servono per andare dappertutto. Ovviamente rispetto a quelle un pochino superiori hai un po' meno velocità di punta, però anche lì il pubblico che generalmente prende questo tipo di biciclette non punta alla prestazione, andare a 40 all'ora su uno sterrato pedalando, punta ad avvicinarsi, al vivere la bicicletta, e con questi mezzi lo puoi fare. L'altro consiglio, oltre a quello di prendere una mountain bike perché è confortevole, perché comunque buca meno rispetto a una bici da città perché avete i pneumatici tassellati, l'altro consiglio è che se andate in compagnia con vari amici, a quel punto comprate la bicicletta che hanno gli amici, perché se gli amici hanno una bici da corsa e vi comprate la mountain bike è evidente che non sarete più amici in bicicletta. Però in generale la mountain bike è molto diffusa proprio perché è semplice, divertente, vi permette di andare dovunque e anche di viaggiare. Vi permette nei parchi urbani, perché non sfruttarli frequentemente, anche a pausa pranzo, d'estate la mattina presto, perché uno prima di andare al lavoro può fare un bel giro. Quindi, sperando di avervi dato qualche indicazione utile, vi invito a iscrivervi al canale, a darci un bel like e alla prossima. Ciao!